Alla fine di questa frase comincerà la pioggia. All'orlo della pioggia una vela. Lenta la vela perderà di vista le isole. In una foschia se ne andrà la fede nei porti di un'intera razza. La guerra dei dieci anni è finita. La chiama di Elettra, una nuvola grigia. Troia, un bianco accumulo di cenere vicino al gocciolar del mare. Un gocciolio si tende come le corde di un'arpa. Un uomo con occhi annuvolati raccoglie la pioggia e pizzica il primo verso dell'Odissea. Grazie.